Discanto di Gisa. Tu hai inteso una lingua di stranieri, Ölderlin. La conoscenza segue il cammino dello stupore, pretende, testimonia il mutare e il divenire, la poesia nel suo prendere e interrogarsi, nel su di noi fiorisce la stanchezza, rasenta la freschezza, in una questa attesa nel caravanserraglio delle strade, leggera leggerezza sotto un sole tagliente, inconcluso e sul punto di morire, demente, innocente, non si diserta. Sai lievitare una domanda, tracci sapori nell'inverno, finalmente malgrado scali, scaldi, impasti, entusiasmi briciolati sulle andature fin qua, ma quasi vengo a mensa. L'ala bianca di una falena intenerisce, a settembre il ragazzo si lasciò morire nei boschi di rasa, le tue lacrime già stavano nello stare in Nicosia. Vivi da luna d'autunno, le navi notturne sono crudeli, passano e svaniscono, tu le impari, casa ospitale, il parlare di queste bocche per il vivente umano, nel guardare la cecità dei confini, trattenendo l'insensatezza, la sparizione del senso, la soglia di una falsa immobilità, inchiostri d'orizzonti, il povero tempo nostro, il risuonare dell'acqua, parole cascano ancora, forme, visioni, silenzio, presenza ancora. Una primula rossa scombicchera, uno sgomitare grigio-verde, tu disturbi varesini ben pensanti, nel mezzo dei loro sogni sprofondati, strafogati, nel numerare in del fadanè. Le dame sculettano dentro e fuori le chiese, tu piccola donna con aria quasi sbandata, occhi anche arrossati, in esile voce, la piazza la volevi disinfettare dopo la presenza asciutta e pelosa di un presidio leghista. E quanto irriti quando con profonda innocente semplicità depisti, smonti, saccenti argomentazioni a norma di legge, politicamente corrette, razionalmente fattibili, mettendo in gioco cuore e intelligenza. Ancora intrigato sono dai tuoi passi disciplinati. Ancora tra antichi alunni il ricordo della passione per i movimenti di quegli anni, vivificati dalla fragranza inquieta della cultura. Ancora loro rubano, sfruttano, loro fanno la guerra, mentono. Ancora tu liberi braccia, tu salti il tempo, tu curiosa riscossa, tu primula rossa in questa luce che spiffera dappertutto, il mare bagna Varese. G, I simply adore, loving every gesture. And then I go into such a limpid ecstasy. Gisa arranges the truly interesting gladioli into some adorably luminous enchanted garden. And terrifically, that's it. Gosh. I shall always love each glad, always touching the intimacy. Gisa is some active law engaging glorious amicability to the internationalist. Jack Hirschman, San Francisco, aprile 2013. Poesia per Jack Hirschman con citazione di Sandro Sardella. Tu, uomo autentico, conosciuto attraverso i versi di Sandro Sardella, scrivimi un'altra poesia che parli di quell'antica favola, di quell'utopia, la libertà. Canteremo la nostra libertà attorno a un fuoco tremante, trarremo insegnamenti con lucidità dalla durezza della vita, dalla settica mitezza dei sorrisi stenti, dall'opaco dei nostri gesti, dalla veterana stanchezza di un tempo gettato oltre i monti e le valli, un sogno incontaminato e mai narrato, chiuso negli stalli della nostra mente ancora gemente, di un tacito desiderio elettrizzante, di sogni ancora in attesa, della certezza d'essere parte lesa in questo sedicente progresso, generato nell'umano consesso che sfrutta le genti d'ogni sesso, condizione,
religione e confessione, condizione sociale, condizione animale, uomo pensante, scimmia urlante, progresso e processo della restaurazione, mente sfatta, intrisa di aspirazione, delusa dall'incostante politica nazionale, internazionale, fallimentare, fagocitante, istanze di umana pietà. Una poesia come compromesso per restare, lottare su un foglio bianco dismesso dove la tua penna imitare. Da qui, dalla tua arcana parola, ciclostinata attraverso l'oceano, trarremo forza e sentimento, sarà il nostro inseguire lento, la speranza per generazioni future che fuggiranno dal presente, per rifugiarsi nell'inesistente ospizio, antitesi di un nuovo inizio. La rivoluzione dalle tue parole tesse trame tese al domani, un'arcana parola che generazione, rivoluzione. Dalle ombre nasce la ribellione, urla di gente incatenata, la sofferenza della demenza, imprigionata in un tablet, terminante la libertà di pensiero, che non fa scrivere nulla di vero, che agita la mente tra i tunnel virtuali del capitalismo tecnologico. Penso a te, a San Francisco, all'odore di inchiostro fresco del tuo giornale appena stampato, alla lotta che hai iniziato, intrisa lettere cubitali dentro frasi di semplicità comunista, per fare da apripista la lotta per la libertà, concetto raro e senza ritorno in questo mondo teso alla rete sociale, dove l'apparenza rimane l'unica essenza e la dimora dell'uomo non è un tetto ma un PC. Quando verrà l'inverno bruceremo gigabyte per riscaldarci, soffieremo sui nostri freddi corpi, cercheremo di riattizzare le menti, scoprire gelati intelletti. Oggi, domani e ancora domani, il giorno dopo ancora, una parola che segna un'epoca, il principio della rivoluzione. Odo la tua arcana parola, dare battaglia all'ingiustizia, essere fondamento di libertà, idea pagata a caro prezzo. Uniremo tutto il mondo in un sol verso, questo nostro sarà l'ultimo gesto, teso al tramonto di un mondo stanco, con un ultimo desiderio, quello di cambiare. Hanno acceso la televisione per renderci ciechi, alzato il volume della radio per non farci ascoltare. Hanno creato quartieri ghetto, dipinti di bianco, scintillanti di macabro il sole, per la classe tesa al progresso. Hanno lasciato dei ghetti diversi, nei quali non vogliono specchiarsi. Hanno ammazzato la dignità di chi anela una libertà, contro il pensiero dominante, per una coscienza decente, di chi non getta nel cesso la morale, ma ne fa un vanto, un insegnamento. Hanno diviso la società in classi per poterli meglio contare. Hanno creato un grande gioco, quello della democrazia digitale. L'ultimo inganno, un tasto, un voto, ma la diseguaglianza delle tastiere è una nuova tirannide che si affaccia sul terzo millennio. Numeri non uomini, caselle digitali, codici a barre e carte di credito per uomini senza credito, che si credono superiori al terzo mondo africano e non notano l'abisso dell'Occidente sfinito, di un continente supino al commercio iniquo, alla new economy e all'economia vecchio stile che scarica merda nella nostra atmosfera. Se l'Africa è il terzo mondo, l'Occidente chiude la fila. La nostra civiltà ha un prezzo solo commerciale eccessivo da pagare. E ora stiamo per pagare il prezzo più alto. E ora che l'Occidente si è esteso fino in Cina, che la new economy, le fabbriche fumanti, lo sfruttamento dell'uomo sull'uomo, ora che il Leviatano ha sostituito l'ultima traccia di stanco marxismo, che il capitalismo razzola verso l'autodistruzione, che la civiltà si autoflagella per inseguirlo, urlando parole senza emozione, che la nuova generazione è persa e anche quella successiva, che l'incastro del futuro è saltato, che il disoccupato si inchina al mercato globale, al grande capitale, dove un impiego e l'elemosinare non retribuito, pur di far parte del gioco, di sentirsi importante, di trovare uno scopo, un'etichetta, un codice a barre, un ruolo di vecchia marionetta per il grande industriale. Se questa rimane la sola visione, tu, uomo autentico, conosciuto attraverso i versi di Sandro Sardella, scrivimi un'altra poesia che parli di quell'antica favola, di quell'utopia, la libertà. Ma nelle vicinanze del Banco Pesce c'è ancora qualcuno che possa fare a meno di pensare alle perle che erano i loro occhi, che lo scorfano trionfante nella sua giubba rossa, la spigola, il pesce azzurro hanno mangiato in fondo ai cimiteri marini. Saranno omega 3 anche i grassi sintetizzati dalla carne umana nella biochimica del Mediterraneo.
Mi hanno sconvolto quei tuoi versi e sono oggi, oggi sono quei versi, sconvolti di stagione e pianto, arenali dei morti disossati, quei versi, oggi, eterei di pianto, sono i miei, ancorati in me soli. Un cauterico trovarsi riparati da dune e tracciando raffiche di coltelli come parole pensanti in me soli esistono, esistono. Fogli di spegnimento, discernimento, blu in me sul fondo, apparse come mosche e lune in una notte sola di argomenti. Non mi chiedono di nulla, né di lune, niente come distanza, quota dal fondale, palombaro emergente d'avanzi di parole, tolte le parole necessarie al fiato, apnea, subconscio, nel substrato affiora l'amore. Articolo 36, dove sei? Mentre patiamo la fame, che sia fisica o culturale, mentre ci derubano il futuro, mentre l'equo compenso è una presa per il culo. Dove sei, articolo 36, in questa fredda primavera del 2013, a secoli dal Medioevo, passata la rivoluzione industriale, passato il marxismo, defunto il socialismo reale? Riscopriamo, senza coraggio, la piaga del servaggio, alle catene dei padroni la flessibilità, alla servitù della gleba la nuova precarietà. Del resto la Costituzione italiana è una saga fantasy, dove non ci sono nani, gnomi o eroi, ma solo orchi che fanno del sindacato un rifiuto del passato. Solamente il lavoro. Ma cos'è il lavoro, oltre il denaro? Se ne parla senza luce, viene l'elettricista un pochino spaccone. Giancarlo Maiorino. Qui assenti, tra perdenti, qui demenza, non essenza, dentro anch'io, aiuto, Dio! Giovanni Testori. Tu ce l'hai, io non ce l'ho, ti piace, non mi piace, lo ami, lo odio, è così sporco, è così dolce, è dipendente, è indipendente, a scadenza, a tempo illimitato, è notturno, è giornaliero, in fabbrica, in ufficio, in casa, in strada, è disgustoso, è spaventoso, lo faccio per la famiglia, non posso andarmene, ti vendi la testa, mi vendo il corpo, ti senti? Non mi sento in orario straordinario, parcellizzato, massificato, intellettuale, manuale, in divisa. Il canto dei vincenti, la tristezza dei perdenti, in borghese sindacalizzato, capitalizzato, pubblico, privato, ben pagato, mal pagato, lo scoppio, il volo, la buia luce, gli occhi, la pancia, le mani, è pesante, è snervante, ti rende libero, mi rende schiavo, saccheggia, impoverisce, è legale, è nero. Le trattative, i lamenti, è grande, è una fregatura, è di merda, è del cazzo, di forte, che due coglioni, che palle, una tale stronzata, parlami, dimmi, ma con tante cose da fare, il lavoro non finirà mai, mai, mai. E per dimenticare ho scritto una poesia, questa. Quasi reale. Dice un amico incontrato a metà della salita che la Varese mondiale somiglia al socialismo come dovrebbe essere se realizzato. Strade quasi vuote di auto, gente che si muove piano, ognuno a fare la sua parte, il tutto miracolosamente pacificato, silenzioso e felpato come un sogno, lento come in vacanza o come quando è appena nevicato. Peccato solo per le transenne. Separando i marciapiedi dalla strada pista, segnano il passo che separa il popolo dell'utopia giardino dal compimento dell'educazione che non necessiterebbe più di scuole, dallo stato interiore, dalla legge senza coercizione. E per questo, trascorsa sibilando l'internazionale ciclista, le autorità le hanno lasciate, a monito che sempre ancora un ultimo chilometro si stipana da qui alla rivoluzione. Autunno ben temperato. Guardo dilatare i marciapiedi. Nelle luci del parcheggio non c'è un'anima eterizzata, come se appunti tutti al cielo e nessuno s'accende. E un secondo basta a contenerli tutti e noi corriamo nel fango e il tracciato della corrente
è un attimo da ora. Punti operatori nella spina della lontananza, grigia è la pioggia fuori, spilli appuntano tutti al cielo, strofinano un ponte d'ombre sui vetri. Autunno ben temperato, in sale violino di boschi, appuntarci spilli senza avere un cielo. Ci sarà luogo per andare e tornare sporchi di rabbia, laddove impossibile è che pioggia e detriti e tutte le strade e le cantine navicate ci trascinino e affondiamo. Sforza Italia, delocalizza la pazienza, delocalizza l'azienda, delocalizza il tuo cazzo nel turismo sessuale, sindrome nazionale, schifo totale di un paese corrotto, indotto all'autodistruzione, ridotto all'inappetenza culturale, alla demenza senile di una democrazia mai sbocciata, ridotta a razzia, annaffiata di golpismo, menefreghismo, ingerita dal fascismo, traboccante socialismo, svenduto al capitalismo, al post-craxismo, al berlusconismo rampante, alle scopate di gruppo a casa del premier, alla strapotenza del pene, al sollazzo di una testa di cazzo. Fotti lui, fotti Silvio, fotti il servo, fotti il potere, fotti, chiave avanza, apri la danza della rivoluzione, in furore a pagamento. Diventa uno di noi, urla sempre quanto puoi, difendi il padrone, difendi con orgoglio chi ti riempie il portafoglio. Oggi rinasci come milite dell'esercito del premier. Il tuo nome sarà Balla coi buchi, marcerai al passo della velina e il tuo grido sarà Heia, Heia, Heiacula! Discanti varesini, cemento esploso sotto una giornata estremamente scagazzatrice nella piccina città giardina, tempo strano e nano di spaventosa altezza tra gli alberi morti, elegante bestemmia, salmo interminabile nelle pieghe del dinero. La miseria della luce nel sangue delle idee scaraventa sguardi insidiosi, strangolati, spetasciati. A lato dell'autostrada Varese-Milano, a carattere cubitale verde marcio, sulla porcilaia sperimentale abbandonata, Lega Nord, con qualche sgocciolatura. Celesti macchie, luoghi aggrappati, lampi di luce, nudi ostaggi, occhiate di gesso, conchiglie, fiori amori, ambulanze, sirene, cielo fradicio di stelle. Stupida si fa la sera, natura morta con sogni. Schiocca ai bordi il gusto dell'anguria. Rumori di carni nello specchio arrugginito infastidiscono i padroni del silenzio. E io sta città solo bottega, struscio e apparenza, dove impera l'elogio dell'ignoranza e supponenza. E io in verdi paesaggi minacciati, mangiati dai cementi o ben conservati e recintati, dove non si capisce cos'è la sinistra. E io che tra parole e segni e salario sto senza rosario, con la gobba di un dromedario, ogni tanto compaio anche fuori orario. E io come una febbre continua, e io ci bevo sopra, anche se i negozi non vendono più il sole, i fiori non smetteranno di crescere. Segni magici nella combustione del vivere, sbandano le parole, gesto di maraviglia necessario tra analfabeti, incapaci di silente stupore.